No, sarà un po' una merda Si va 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 Che fretta c'era Maledetta primavera Che fretta c'era Maledetta primavera Buono Vi sa Cosa è riccio lì che cojoni Sai che la voglio già cambiare con la corda qua io Cioè Quando fai il blocca passi giù fino in Cina Un po' di svantaggi Un po' di svantaggi Che Che Ma Che Ma Che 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 Wow. Wow. Come on. Grazie. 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 Corda libera. Corda libera. Aspetta che vi invio al finale. Corda libera. Corda libera. Corda libera. Corda libera.